Separata dalla terra da un braccio di mare, l'isola di Bréhat si trova solo a una decina di minuti di barca dalla Pointe de l'Arc-Ouest, in Bretagna. Bréhat è in realtà il nome dell'intero arcipelago, situato nel canale della Manica, composto da 87 tra isolotti e rocce che affiorano dall'acqua. I traghetti per l'isola sono ogni mezz'ora. Visto le grandi escursioni della marea, è possibile che per salire nel traghetto sia necessario percorrere una lunga passerella. Giunti al porticciolo di Port Close, si possono noleggiare le bici oppure percorrere le stradine dell'isola a piedi, poiché sono vietate le auto. Bréhat è lunga 3,5 km e larga 1,5 km e si articola intorno a due isole principali. L'isola è stata ribattezzata anche l'Isola dei Fiori, per la varietà della sua flora e la bellezza dei suoi paesaggi. Ortensie, mimose, gelsi, eucalipti, aloe, camelie, ma tra tutti il fiore che simboleggia di più quest'isola è l'agapanto. Da giugno a settembre vedrete il suo fiore blu-violetto schiudersi ad ogni incrocio nelle strade di Bréhat. Un vero piccolo angolo di paradiso. Per tutto l'anno, la corrente del Golfo assicura a questo magnifico luogo un vero e proprio microclima. Per visitarla serve almeno una giornata alla scoperta delle sue case piene di fascino e delle sue insenature selvagge. La Chapelle Saint-Michel è costruita sul punto più alto dell'isola, ad appena 33 metri sul livello del mare. Uno dei luoghi più belli è sicuramente il Moulin du Birlot. Si tratta di un mulino ad acqua che sfrutta la marea. Durante l'alta marea, la ruota del mulino viene quasi completamente sommersa. Il Phare du Pont, costruito nel 1860 nel punto più settentrionale dell'isola, fu distrutto durante il secondo conflitto mondiale e ricostruito nel 1952. Da qui si può godere di una affascinante veduta d'insieme sul canale della Manica. Dal faro du Péon ritorniamo verso il borgo, dove nella piazza ci si può riposare in uno dei tanti bar. Eccoci di nuovo al Port Close, dove questa volta dobbiamo percorrere una lunga passerella per salire nel traghetto.